Ali. Occhi grandi, brunito viso, fissano il cielo. Sogni, desideri, speranze, si disperdono nell'aria, trasportati lontano oltre il tramonto. Piedi nudi di povertà, rincorrono la vita, brami l'amore che il cuore lamenta, grida la tua anima quel nome. Lacrime rigano il tuo dolce viso, ti accarezzano come mano gentile. Per un istante sorridi e vivi l'amore.